Siamo Giulietto che vi raggiate Vai giù Ovviamente stiamo aspettando il ritardatario Comunque sono bellissimo Guarda l'ospedale che sta arrivando Pazzesco, pazzesco Siamo in discesa anche Mi avvite che adesso sono le ultime ore Ma siamo in discesa anche Un punto lanci Faccio sempre attendere Che sbocci i piedi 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 E che è l'ultima Guarda c'è ancora a fondo E devo ancora arrivare Lì in fondo Lì pronto Macchina di Giulietto Magris Calala Un'altra città Allora questa è una bellissima forza Pesce E poi potrete essere figo come me E poi potrete essere figo come me Sbocci ma sapete Così fa Marco Paladini Trago il ghiadre E il palaghiaccio Gio Sbocci i piedi Sbocci i piedi